made in italy riccardo fogli raccolta molto importante da possedere in cd le canzoni incluse sono metà quelle incluse nell'album teatrino meccanico e le altre nell'album nella fossa dei leoni le canzoni sono inverno cuore lei nella fossa dei leoni sic frito caro amore mio amami maria il tempo di cambiare in una notte così un taxi verso ieri se il cuore non contasse niente voglio le tue mani il nostro cuore irlandese non è molto rara questa raccolta la potete trovare facilmente o su amazon o su disco oppure su ebay e questo è l'hubber mi raccomando comprate made in italy di riccardo fogli raccolta